Muy buenas, inquietas, inquietos de los cómics. Lucio Parrillo, natural de Catanzaro, Italia, es considerado uno de los portadistas más importantes del cómic moderno por su capacidad para fundir una pintura tradicional de alta calidad con la estética del cómic contemporáneo. Como muchos autores europeos de su generación, empieza con una idea, digamos que bastante ingenua: vivir del cómic dibujando. Y como ya hemos visto en otros autores, no es algo fácil. Desde muy joven mostró un fuerte interés por el dibujo y la ilustración, lo que le llevó a estudiar en la Escuela de Arte de Catanzaro para perfeccionar sus habilidades. Parrillo es muy conocido como portadista y ha realizado y realiza ilustraciones en Estados Unidos para grandes como Marvel, DC o Dynamite. Ha sido estudioso de los clásicos. De hecho, cita a Ricardo Falero o El Bosco como referentes de una prematura fantasía en el arte europeo, aunque cuando tiene que citar referencias o influencias se refiere a autores más actuales, como veremos más adelante. Però ci sono artisti come Riccardo Falero, un artista spagnolo del 1800, che è uno dei primi, ma già prima ce ne stavano altri, come Bosch per esempio, e stiamo parlando del, se non ricordo male, 1400, 1500. Comunque Falero faceva proprio fantasy, però all'epoca era considerato quello che andava fuori le linee, no? Fuori i binari, perché all'epoca o dipingevi per la Chiesa Cattolica. En sus primeros años como artista intentó abrirse camino en el mercado del cómic italiano, enfrentándose a numerosos rechazos y dificultades para hacerse un lugar profesional. Parrillo ha contado en entrevistas sus años de trabajar gratuitamente y de búsqueda infructuosa en Italia. Durante los años 90 trabaja en revistas como Scorpio o Lancio Story, mientras intenta entrar en el mercado francés. Aquí es importante recalcar algo: Parrillo no empieza como portadista, sino como dibujante de interior clásico, algo que ya hemos visto en grandísimos ilustradores como su admirado Frazetta o San Julián, de los que tenéis un vídeo dedicado en la sección de grandes maestros en el canal. Al igual que en estos maestros, Parrillo absorbería esa capacidad que tienen los ilustradores que transitan por la narrativa gráfica de dotar una sola imagen de narrativa, aunque quizá Parrillo se diferencia de estos en que sacrifica parte de esa narrativa de la imagen por un efecto visual más fantástico, quizá más próximo a otro ilustrador que él admira, como es Boris Vallejo, del cual también tenéis un vídeo en el canal. Su oportunidad llega con la aparición en la feria de Angoulême, en Francia, donde consiguió sus primeros contratos importantes con editoriales francesas como Soleil. Con Soleil Productions dibuja series como L'Empire Eternel, Eternal Temptation o Coven 2. Aquí ya se ve su obsesión por la anatomía, el volumen y la composición pictórica, aunque como os dije en un principio sus trabajos no fueron de portada, sino para el arte interior, pero comienza también su carrera como ilustrador en videojuegos, juegos de rol y cartas como Magic, Warcraft, Trading Cards y arte de juego de Dungeons and Dragons, y diseño de personajes y packaging de productos de entretenimiento, sobre todo para videojuegos. In questo ambiente volevo lavorare appunto per le case editrici italiane di quel periodo, ed è stato molto molto duro, molto difficile, perché ho ricevuto molti rifiuti, molte critiche, sono state, diciamo, molte porte in faccia, vai, diciamo così. E quindi diciamo che è stata un po' una battaglia, perché ho lavorato tra virgolette a gratis, facendo delle prove per non so dire per chi, per mesi e mesi, qualche anno praticamente, però senza ottenere risultati lavorativi, perché c'era sempre qualcosa che non andava. Alla fine poi c'è stato un anno che ero completamente demoralizzato e avevo deciso quasi di cambiare completamente lavoro. Già facevo altri lavori per mantenermi, perché comunque ho sempre lavorato in altri campi per potermi pagare comunque, sai, l'affitto, vivevo a Roma all'epoca, l'affitto di casa, le spese normali. E quindi, siccome in questo ambiente mi sembrava veramente molto difficile, stavo rinunciando. Poi ho deciso di andare ad Angoulême, alla fiera di Angoulême, e dopo 4 giorni di attesa, perché ero talmente demoralizzato che non avevo il coraggio di andare a fare vedere i miei lavori a nessuno, anche perché era lo stesso portfolio con gli originali, con tutte le tavole che comunque presentavo agli italiani, queste 2 o 3 case editrici italiane. E quindi non avevo il coraggio. Poi alla fine, l'ultimo giorno, l'ultima oretta che era rimasta a disposizione prima che chiudesse la fiera, sono andato alla Soleil
E allo Soleil mi hanno fatto una festa, mi hanno stappato bottiglie di spumante, mi hanno festeggiato, mi hanno fatto fare contratti, quindi hanno avuto una reazione completamente opposta a quello che avevo avuto in Italia per anni. E da lì ho incominciato a lavorare, ho fatto il boom proprio, così di colpo, già proprio dalla settimana subito dopo mi hanno mandato sceneggiature, pagavano anche bene, ci ho lavorato poi per altri 3-4 anni, e da lì quindi ho iniziato col mercato francese, ecco, diciamo, questo è stato il mio esordio. E dopodiché, avendo preso coraggio, ovviamente avendo iniziato comunque a lavorare seriamente, perché comunque fino ad allora avevo sempre lavoricchiato, cioè per piccoli interventi in piccole case editrici indipendenti e roba del genere, però professionalmente ho iniziato in quel periodo là. Da lì poi ho iniziato a lavorare nel settore dei videogames contemporaneamente, quindi facendo concept design, facendo illustrazioni per la scatola del videogioco, sai, creazione di personaggi, ma anche allo stesso tempo l'illustrazione della scatola esterna. All'epoca c'era Y en 2004 llega el punto de inflexión, Amazing Fantasy entre los números 16 y 20 para Marvel. Estas portadas son importantes porque Marvel detecta algo muy evidente en Parrillo, y es que Parrillo no dibuja como un autor de cómic moderno, sino que dibuja como un pintor clásico infiltrado en una grapa, aunque evidentemente ha de trabajar telemáticamente y por tanto en digital sigue haciendo sus portadas con técnicas mixtas y óleo. Sì, ma il digitale comunque lo utilizzo sempre, perché dipingo, come vedi, cioè, insomma, i miei sono dipinti ad olio, tecniche miste, acrilico, però il digitale purtroppo, ahimè, serve, ci devi sempre passare sotto, perché io non faccio il dipinto e basta, ma deve essere poi fotografato, scansionato, mandato all'editor, e quando mandi il file devi comunque ritoccarlo in digitale. Primo perché comunque le scansioni e le fotografie non rendono diciamo, giustizia al dipinto originale, perché guardare un dipinto, ma guarda, anche se guardi i cataloghi dei musei, e stiamo parlando di fotografi che fanno le foto ai quadri dei musei, quindi professionisti, se fanno la foto di un quadro di Caravaggio e tu hai appena visto la mostra, tu il catalogo non lo compri, perché comunque la stampa del quadro originale non è assolutamente, ma non c'è nulla proprio. È vero. Si perdono strati di pittura, si perde la saturazione, vengono troppo scuri, troppo chiari, si perde la profondità dell'opera. Infatti, quindi quando io ero un appassionato di storia dell'arte dal liceo artistico e ho sempre studiato quei quadri sui libri, la prima volta che sono entrato in un museo sono rimasto folgorato, perché erano 100 volte più belli visti dal vivo che studiati sui libri. Quindi ahora me rendo conto. A partir de aquí, su carrera vira progresivamente hacia las portadas, un terreno donde su estilo no solo encaja, sino que arrastra miradas desde la estantería, algo realmente importante si quieres vender un cómic entre tantos productos. Pero su entrada, aunque fue relativamente sencilla, no fue fácil comparada con las opciones telemáticas que ahora tienen disponibles los dibujantes. Tanto personalmente, proprio andare a cercare il lavoro fisicamente, perché non era come adesso così facile, cioè adesso stai a casa, mandi le tue immagini via email, c'hai un Instagram, c'hai un account su Facebook, su ArtStation, gli mandi un link, l'email dell'editor la trovi su Facebook, gli rompi le scatole, gli mandi un messaggio, quelli ti rispondono, è tutto molto semplice adesso. Sì. Cioè se vuoi lavorare e contattare un editor lo fai in 10 minuti, se sei bravo o sì o no ti prendono o non ti prendono, e poi ci sono tante più porte aperte rispetto a 20 anni fa. Quando ho iniziato io era tutto cartaceo, quindi io dovevo proprio fisicamente andare con la mia cartellina, con tutti gli originali dentro, sotto braccio, fisicamente parlando con qualcuno, prendendo un appuntamento reale in una casa editrice, in un palazzo di New York, in un grattacielo al 30° piano. Non c'era nulla di digitale, nel senso che gli editor, ma non esiste che ti facevano un colloquio via email o ti guardavano i tuoi lavori su un sito internet, ma neanche si usavano, sono passati tanti anni. Quindi tanti soldi spesi anche, perché io per poter fare un colloquio dovevo investire, fai conto, un viaggio in aereo a New York per una settimana, pagarmi un albergo, in quella settimana prendere appuntamenti con gli editor, che magari ti rifiutavano e ti dicevano guarda sono impegnato a tornare la settimana prossima, e quindi dovevi, comunque erano soltanto fare un incontro del genere costava.
En la década de 2010 hasta el 2020, Parrillo se convierte en portadista premium para Marvel y DC Comics, que detectan en él pues lo ya evidente: sus portadas atraen todas las miradas y acaba realizando portadas para grandes series como Thor, Hulk, Spider-Man, Batman, Superman o Joker. Parrillo no es un artista mensual, es un artista de edición especial, de portada variante, de número para coleccionistas, y eso le difiere de otros grandes portadistas y le asemeja a grandes como Manara, que funciona y atrae miradas en las estanterías cuando trabaja para las portadas de Marvel, y del que por cierto tenéis un vídeo en el canal. Pero si hay una editorial asociada al nombre de Lucio Parrillo, esa es Dynamite Entertainment, con series como Red Sonja, Vampirella, Warlords of Mars o Thundercats. Parrillo se convierte literalmente en la imagen visual de la editorial. Aquí pasa algo interesante: sus portadas no solo venden el cómic, sino que construyen el mito del personaje. En muchos casos, la portada de Parrillo es más recordada que el propio arco argumental de la narrativa en interiores, y es en Dynamite donde Parrillo despliega todo su poder y se convierte en el heredero y hacedor de la nueva imagen que ya proyectaron en su día pues para Vampirella de Warren grandes ilustradores como San Juliano Enrich, de los que por cierto tenéis un vídeo en el canal, tomando como suya esa nueva imagen que todos conservamos hoy en la mente de la Red Sonja o Vampirella de la editorial Dynamite. Parrillo hace un desglose de autores que le han influenciado y separa el dibujo entre la línea, el blanco y negro, y el color. En lo referente a la narrativa gráfica y la línea, cita a grandes dibujantes italianos como Castellini, Claudio Villa o Serpieri. También tenéis un vídeo de este último en el canal, aunque debido al contenido erótico está disponible solo para miembros, así que si quieres verlo vas a tener que unirte, ya que a YouTube no le agradan estos temas. Matita e China. E il mio idolo su tutti era Claudio Castellini. No, il mitico Claudio, che era a Chicago, tra l'altro, gentilissimo sempre. Sì. E che tra l'altro adesso siamo carissimi amici, è uno dei miei più cari amici. All'epoca era il mio idolo assoluto perché il suo stile, la sua tecnica, tutto mi aveva folgorato da quando ero ancora, muovevo i primi passi nel liceo artistico. Un altro grande artista dell'epoca che mi ha influenzato tantissimo, ed è un altro di questi mostri, che appunto ancora adesso ritengo uno dei più bravi che ci siano, è Claudio Villa. Grandissimi tutti e due, sia Claudio Castellini sia Claudio Villa, sono diciamo quelli che all'epoca diciamo studiavo prima di andare a dormire. Cioè io andavo a dormire, mi guardavo, più che leggere, perché l'avevo riletti 40 volte, mi riguardavo i disegni dei loro Dylan Dog, Tex, Nathan Never, eccetera. Un altro grande che mi ha influenzato in quell'epoca era Serpieri. Paolo Serpieri, sì. Maestro fantastico. Con Druna. Hace poco en el canal de Justo Poveda, El Rincón del Cimmerio, en una entrevista o charla con José Villarrubia, contaban la anécdota de cómo el propio Richard Corben seguía yendo a clases de pintura, aun siendo el gran artista que ya era, vídeo que por cierto os recomiendo efusivamente. Y de la misma forma, Parrillo con total humildad reconoce que sigue estudiando y aprendiendo sobre el color y cita algunos referentes clásicos, pero dentro de la ilustración moderna, como Fran Frazetta, Boris Vallejo o Norman Rockwell. Prendere tridimensionalmente quello che fino ad ora avevo disegnato in 2D, in bianco e nero, potergli dare la tridimensionalità con il pennello e con i colori, da lì mi si è aperto proprio l'universo della pittura, e lì sono, tra virgolette, diventato illustratore, pittore, e ancora, sono passati anni e ancora adesso sto studiando, cioè nel senso che io non mi sento arrivato dal punto di vista tecnico. Anzi, vedo proprio che ho tante di quelle lacune, di quei difetti, cose che io vorrei comunque migliorare, e studio ancora adesso, quando ho tempo cerco di studiare, di impegnarmi per poter migliorarmi soprattutto nella pittura, ma anche nel disegno, nell'anatomia, cioè cerco di fare sempre lo step in avanti, perché comunque adesso gli obiettivi che ho sono comunque talmente troppo alti che non so neanche mai se riuscirò ad arrivare a quei livelli, perché oggi come oggi per me il massimo sono i pittori dell'Ottocento, tipo William Bouguereau o Anthony Cesari, Ussi, Hayez, Francesco Hayez, Jérôme, insomma i pittori che trovi nei musei. Quindi all'epoca erano talmente tanto bravi
che per arrivare a quei livelli ci vogliono tanti anni di studio, tanti anni di fatica, e oggi mi sento insufficiente, ecco, se mi paragono con i livelli dell'epoca. Quindi, per tornare alla tua domanda, gli artisti che mi hanno influenzato nel periodo, diciamo, pittorico, quindi dai 21 anni in su, sono tutti gli artisti del passato, quindi gli artisti che troviamo nei musei, quelli che ho elencato prima, e di contemporanei, diciamo che uno di quelli che mi ha folgorato di più era Boris Vallejo, Frank Frazetta, sono i maestri, diciamo, per quanto riguarda il campo dell'illustrazione dei comics. E che diciamo che loro a livello tecnico sono appunto a livello dei pittori dell'Ottocento. Stiamo parlando comunque di maestri, Norman Rockwell ad esempio, un altro grande, un mostro sacro anche lui, che Pero dicho todo esto, ¿qué hace único a Lucio Parrillo? Bueno, pues son varias cosas. Lo primero, la pintura tradicional al óleo en un medio que actualmente está dominado por lo digital. El uso del color y la luz, que está quizá más cercano a la pintura académica que al cómic superheroico, y los personajes con peso, con textura y presencia física real. Parrillo no ilustra escenas, pinta iconos del cómic. Llegados a este punto, es inevitable hacer algunas comparativas con, por ejemplo, su adorado Frank Frazetta. Parrillo hereda de Frazetta lo físico y la épica de sus escenas, mientras que con Boris Vallejo comparte el realismo anatómico, pero Parrillo es más dramático y Boris Vallejo es la perfección anatómica personificada. Compararlo, por ejemplo, al inglés Simon Bisley es quizá más por sus diferencias que por sus similitudes, ya que Bisley es caos y músculo expresivamente deformado, mientras que Parrillo es control y clasicismo. Parrillo para mí es uno de los grandes ilustradores realistas de esta edad moderna del cómic, junto a Alex Ross, con el que tiene también sustanciales diferencias. Ambos pintan, sí, pero Ross narra escenas dentro de un hiperrealismo muy característico, mientras que Parrillo crea estatuas vivas, iconos del cómic con toda la parafernalia efectista que les rodea. Por hacer la comparativa, si Ross es un director de cine clásico, Parrillo es un escultor barroco que intenta y consigue impresionar. Pero no todo es perfecto, claro. A veces sus composiciones priorizan la estética y la parafernalia sobre la narrativa, y sus mujeres responden clarísimamente a una fantasía idealizada clásica. Pero todo esto es lo que compone en definitiva ese icono del cómic, así que no es necesariamente un defecto accidental, es su lenguaje artístico consciente, una firma propia del estilo del autor. Lucio Parrillo representa algo cada vez más raro en el cómic y que pocos ilustradores han conseguido. Quizá los ilustradores de Warren por la libertad creativa que les concedía la editorial, un artista que no se adapta al medio, sino que consigue que el medio se adapte a él. En una industria cada vez más rápida y digital, Parrillo sigue pintando como si cada portada tuviera que colgarse en una pared, y quizá por eso seguimos mirando sus portadas más tiempo del que tardamos en leer el cómic. Seguro que has visto portadas o quizá viste algunos de sus interiores. Cuéntame qué te parece en comentarios, dale al like si es que te gustó el vídeo y suscríbete y enchufa la campanita si quieres más de este contenido. Si quieres ver vídeos de temas más hard que no le gustan a la plataforma, hazte miembro, y si quieres saber más sobre grandes dibujantes e ilustradores, pincha en alguno de estos enlaces que seguramente también te interesan.